Sì, ma vi hanno detto Spiderman Club, la Ypsilon è sempre con noi Chi siamo e chi troviamo qua Quelli che sono partiti da Pavia Lui che è la prima volta, arriva da Germania Però è mezzo italiano Lei si chiama Alba e inizia con noi la serata La prima volta anche per lui, Simone Tanta roba Lui è un grande amico, fratello come Oscar Lui, festeggiato, grande Mauro La colonna portante di Vittorio Team I fratelli, amici, ciao Andrea Alberto Lo zio Lo zio E poi, troppi uomini qua Sarà meglio far vedere qualcosa di bello Wow, l'Italia intera qua con noi La Sardegna, lei Lei invece da? Tirano Tirano dal nord, lei Dove dalle Marche? Wow, tanta roba, lei? Roma Roma, mamma mia, c'è proprio l'Italia Ah, chi sei? A me spagnolo Quanto mi encanta, quanto mi gusta Ti metto un ombre Dillo Non deve appena, dimmelo Gemma Wow Claudia Wow Mucho, mucho, mucho Tea Hola Carlota A chi è Carlota Una besota per la Carlota Ciao Perfetto ragazzi Un applauso a tutti quanti Spazio e Ben Clerm Iniziamo giovedì sera Ci siamo E loro verranno con noi Dio, mi raccomando Fai lo zio Bravo Lui è bravo Ciao ragazzi Ciao ciao E' un'altra roba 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 E' un'altra roba